di situazioni, furti in appartamenti, furti d'auto, cioè ci pare di essere tornati 20 anni indietro. Senta, ma perché invece negli uffici non utilizzare delle persone che non hanno lavoro e che possono quindi svolgere anche lavori così che non sono magari preparati? C'era il sindaco Fabio Tosi e il segretario consolati dell'UGL, chiaramente della città di Verona. Quindi fondamentalmente scendere in piazza con i cittadini, perché lei sfonda una porta già aperta dove io mi sono già battuto per anni su questa situazione. Vi dico solo che alcuni anni fa, circa 5 anni fa, ci fu qualcuno che avesse mai parlato di sicurezza. Nessun partito, destra, sinistra, 5 Stelle, 8 Stelle, 9 Stelle, non mi interessa, nessuno ha parlato di programmi. Toto li porta bene, complimenti e auguri, e aveva lanciato questo comunicato, noi abbiamo preso in prestito la domanda: la polizia ha diritto di scioperare come tutti i lavoratori. E lui ha scatenato... Sono super partes in questo momento. No, con voi politici, non lei. Ma lei non può essere super parte. Invece sì, perché sono una rappresentante dello Stato. Noi siamo dei sindacati, non siamo qua in veste di polizia. Allora forse probabilmente lei in questo... organizzate dal Movimento dei Forconi. Quindi la polizia ha tolto il casco, ha tolto i propri caschi perché la misura è colma per tutti. Questo è il vero problema. Quindi un gesto di... Non siamo facinorosi, non siamo delinquenti, siamo persone che sono stufe della situazione. Lo stesso rappresentante sindacale di polizia è stato molto chiaro, anzi gli faccio i complimenti per le parole che ha utilizzato, e credo che siano l'espressione diretta della situazione attuale.